Vamos a ver, Roberto Rossellini nace en Roma el día 8 de mayo de 1906. Tiene 70 años lozanos, como puede 71 verse. quasi. 71 quasi. Casi 71. Lo curioso es que Roberto Rossellini de niño, según cuentan, él nos lo confirmará o lo desmentirá, no había pensado en el cine. Parece que usted tenía dos sueños muy concretos. Uno, ser corredor de automóviles. Sì, anche. ¿Sí? Sì. Y creo que es usted un gran conductor. Bene, insomma, mi diverto molto a condurre bene le Y macchine. además un conductor infatigable. Cuentan sus Sí, sí, amigos sí. que se pasa usted 18 horas al volante. Sì. 18 horas que no solo conduce y está concentrado en la carretera, sino que además conversa Sí, sin sí. cesar. Usted corrió una vez las 1000 millas. Ho fatto parecchie corse, anche una 1000 Ha miglia. hecho varias carreras más. ¿Y con qué resultado? Beh, risultati mediocri, bisogna ben dire, ma io lo facevo da dilettante, non lo facevo da professionista, no? Lo hacía como aficionado, no como Sono profesional. arrivato terzo, quarto, contro anche campioni bravi, ecco. Llegando tercero y cuarto entre los grandes campeones O i buoni perlomeno. Eh? Sí. Y otra de las aficiones del maestro era, dícese que la mecánica. Y parece que usted tenía un piccolo taller en el cual hacía cosas, ¿no? Beh sì, faccio sempre, Sempre. sono un bricoleur, quello che Un i francesi bricoleur. chiamano il bricoleur. Un aficionado a resolver cosas, como ha demostrado luego a lo largo de su carrera cinematográfica, ingeniándose para descubrir nuevos sistemas y procedimientos e incluso elementos mecánicos, técnicos, Sì. que han ayudado muchísimo a crear un poco la personalidad suya dentro del cine, a soportarla, por decirlo así, ¿no? Per sviluppare un certo linguaggio il più sintetico e il più chiaro possibile. Ecco. Esa ha sido una de las grandes preocupaciones, llegar al lenguaje sintético, claro y preciso en lo posible. Era Roberto Rossellini hijo de un famoso arquitecto, un arquitecto del que se dice que trazó el diseño de la Roma moderna. Sì, non era un architetto, era un costruttore. Un constructor. Sì. Mio nonno e mio padre Sì. hanno fatto molti lavori a Roma, hanno trasformato proprio El abuelo y el padre han transformado una gran parte de la la ciudad. città. Llegó al cine casi por azar porque su padre, entre otras cosas, construyó un cine, el primer cine de cierta importancia en Roma, año 1918, 18, 19, subito dopo la prima guerra mondiale. que se llamaba Il Corso. Il Corso Cinema, sì. Luego hubo otro cine, el Barberini, ¿no? Que también Dopo ha construyó fatto anche il Barberini, sì. más tarde. De manera que Roberto tenía un acceso inmediato al cine certo. y allí podía ver cantidad inmensa de películas, lo cual hizo que se identificara en cierto modo con el cine mientras estudiaba filosofía y letras. Sì. E matematica. También matemáticas. Como tiene usted una formación bastante completa. Sì. Poi passo con molta facilità, con molto entusiasmo da una materia a un'altra e credo così. In questi ultimi 7-8 anni, per esempio, mi sono dedicato moltissimo alla fisica e alla biologia soprattutto. Ecco. En estos últimos 8 años la física y la biología han reclamado especialmente su interés. Bien, el hecho es que en esa casa en la que él vive, el padre, que es amigo de muchos artistas, recibe a mucha gente importante, se familiariza con ellos, les conoce, mucha gente del cine también. Había sobre todo unos domingos, parece, especialmente animados de invitados, ¿no? Sì. ¿Qué gente recuerda usted de esos días? Non so, i grandi nomi erano Bontempelli, Mascagni, il musicista, Franco Alfano, filosofi, c'era Pietro Bono che è stato un grande dantista, uno specialista di Dante, cioè avevamo così gente molto varia che veniva in casa. ¿Y entre esas gentes importantes aparecían también las divas del cinema o no? No. No. Ma allora sai, era molto differente il sistema, no? Las Bertini y todas esas. No, l'ho conosciuta dopo, molto dopo la guerra. El hecho es que un día triste que llega para todos, muere el padre de Rossellini y la situación económica, que era francamente brillante, se disuelve, como pasa siempre o casi siempre en estos casos. Roberto tiene que ponerse a trabajar. Y entonces es cuando usted decide aprovechar eso que usted sabe del cine y comienza a trabajar en montaje y en doblaje también, ¿no? Sí. E incluso después, aprovechando todavía lo que hay del dinero familiar, instala un pequeño estudio en una población muy cercana a Roma. Sì, è vero.
en esa población cuyo nombre es La Dispoli, La Dispoli. es donde usted realiza sus primeros cortos. Sì, sì. Esos cortos eran unos cortos en cierto modo románticos. Ma sì, c'era un po' di tutto, no? Perché quando si comincia uno si deve orientare, deve capire, bisogna sperimentarsi, ecco. Había como un despertar a la vida del joven Rossellini y había una preocupación romántica, naturalista, poética, Sì, naturalista molto forte. que se refleja sobre todo en los primeros cortos. Hay uno de ellos que se llama... ¿cómo se Fantasia llama? sottomarina. Eso es Fantasía Submarina, que se desarrolla en un acuario donde hay unos peces que son los protagonistas. Sí. Entonces esa preocupación porque los peces digan cosas, y parece que lograba usted dirigir muy bien a los peces. Poi li mangiavo anche gli attori, devo dire. Sí, bueno. Y luego hay el preludio de la siesta de un fauno, Sì, donde también se encuentra con problemas más o menos parecidos. sì. ¿Qué otros documentales son de ese tiempo? Ma poi ho fatto molto sugli animali piccoli, sulla microfotografia. Pequeños Erano animales. molto sperimentali, insomma, erano molto sperimentali. De ahí viene, sin embargo, muy pronto el salto a una película, en cierto modo, en que ya sirve para que Rossellini se vaya dando a conocer. Es en el año 1938, Italia está bajo el fascismo, y se incorpora al cine que podemos llamar profesional y, en cierto modo, oficial, colaborando en un guión, Luciano Serrapilota. Sì, Esta película, dícese que la dirigió Alessandrini, sì. pero dícese también que muchas de las secuencias fueron luego No, ma redirigidas non è por vero, usted, non no è le vero, vero. non è vero. No, non è Lo vero. cierto es que la película la hizo Alessandrini. Sì, certo. Usted solamente colaboró en el guión. Ho collaborato soltanto nel ¿Y guion. por qué le atribuyen a usted un cierto número de secuencias? Ma perché sa, succede sempre così, nascono sempre le leggende. E allora come si fa a combattere contro le leggende? Las leyendas no hay quien las combata, siempre se tiene la de perder. E uno Bien, después de esto, resulta que se interesa por las ideas de un famoso oficial de Marina, que era al mismo tiempo un escritor que estaba muy preocupado por la dramaturgia cinematográfica y sobre todo por los problemas que creaban los actores. En cierto modo hay ahí ya como una semilla, como un germen de Sí, esa sí. preocupación por los actores non- improvisados, improvvisato. no profesionales. Este hombre, que se llama, como De hemos Robertis. dicho, De Robertis, Francesco De Francesco Robertis, De Robertis. realiza una película que causa una gran impresión al muchacho, al joven Rossellini, que se llama Uomini sul Sul fondo. fondo. Era una película toda rodada dentro de un Dentro submarino. il sottomarino, sì. Lui era un ufficiale di marina e ha fatto questo per la marina italiana. Y no había actores, eran los No, propios no. marinos. Sì. Era un film molto importante. Esa película es un poco lo que decide quizá a Rossellini, al que le impresiona mucho, a aceptar un encargo que le hace De Robertis, que es hacer un film documental sobre la vida en un buque hospital. Sì, veramente era di fare un documentario sui mezzi di soccorso della Marina, ma doveva essere un piccolo cortometraggio di 10 minuti, un quarto d'ora. Invece poi ho fatto un film normale. De lo que iba a ser un breve cortometraje se hizo un largometraje Sí. bastante sólido, en el que hay incluso escenas de batallas navales. Sì. Batallas que sí parece que son absolutamente rossellinianas, aunque también se dice que hay otras escenas que fueron después no realizadas por Rossellini. Sì, ma perché poi quando ho finito il film non andava bene per gli intenti di quel momento, allora hanno cancellato il mio nome dal film, hanno aggiunto delle scene, succede sempre così, no? Esta película es de lo que un crítico ha llamado una de las 3 películas fascistas de Roberto Rossellini. Fascistas en tanto y cuanto que estaban hechas bajo el fascismo y en tanto y cuanto que tendían a exaltar, digamos, los valores propios de la época, exaltar marinos, aviadores, curas, la patria, la religión, todo este tipo de cosas. Después del... Non sono molto responsabile di questo, sa? No, Perché hanno sempre manomesso le cose che ho fatto. Per me la mia preoccupazione era una preoccupazione d'ordine morale, capire le cose, questa era la mia preoccupazione. E invece si voleva la propaganda, capisce? C'è una piccola Sì. differenza, no? bueno, había una propaganda más o menos indirecta en el hecho de esas películas. Ma no, perché è stata aggiunta questa propaganda, se Sì. vogliamo, no?
Pero dentro de eso Rossellini trató siempre de creare una propia vía Ma io credo che la de respeto posizione... a la verdad, a la autenticidad, questo. muy documentalista en cierto Molto, modo. molto, sì. ¿No? Molto. Quería usted explicar algo más de esto, me parece. Ma perché credo che la posizione prima di un uomo deve essere una posizione morale, una posizione di giudizio e soprattutto un grande sforzo di capire, di comprendere. Questo è il grande sforzo. Entender. Entendere. Invece normalmente si fa di tutto per non intendere, perché diventa molto più facile poi guidare gli uomini con le emozioni invece che col raziocinio. Questo è una cosa che ho potuto constatare nella mia vita ed è una cosa che è atavica, che ci discende dalla storia. Ancestral. È ancestrale quasi. Quindi bisogna liberarsi da questo, credo io. Después de esta obra que se llama La nave bianca, vienen otras dos, Un pilota ritorna, que es una película en la que también Rossellini huye de la ficción, como trata de hacer siempre, de la ficción cinematográfica, buscando el reportaje, la verdad. Esta película parece que tuvo a Vittorio Mussolini como productor o como... Come produttore, sì. Sí, no como guionista, solo como No, productor. come produttore anche... No, come produttore un poco come guionista, ma insomma... ¿Cómo era Vittorio? Un carissimo ragazzo. Sí, magnífico muchacho. Sì, proprio un caro ragazzo. La siguiente se llama L'uomo dalla croce, que relata la actuación de un capellán militar en la guerra de Nella Rusia. guerra di Russia, sì. Y podríamos decir que es en julio del 43 cuando nos encontramos ya con la primera película, que sin embargo luego no termina Rossellini, la terminan sus ayudantes, es Desiderio. Sì. ¿Cuál es la historia de Desiderio? Ma la storia di Desiderio è molto semplice. Quando ho fatto queste due pellicole, L'uomo della croce e Il pilota ritorna, sono stato sospeso da ogni attività, non potevo più lavorare. Se la han prohibido trabajar más. Mi hanno proibito di lavorare. E c'era la guerra, la situazione era molto difficile, avevo 2 figli e andai a parlare con Vittorio Mussolini e gli dissi quello che mi aveva suggerito il mio avvocato. Suo padre aveva fatto le leggi contro lo sciopero e quindi contro anche la serrata degli industriali verso i lavoratori. Quindi quello che era stato applicato contro di me non rispondeva alle leggi fatte da suo padre. Lui ha riso molto su questa mia cosa. Se rió. Sì. E poi ebbi l'autorizzazione di lavorare di nuovo. Questa autorizzazione mi è venuta al mese di maggio, di giugno, e ho cominciato questo film che si è chiamato Dopo Desiderio, si chiamava Scalo Merci. Ho cominciato il film il 15 luglio, il 19 luglio c'è stato il primo bombardamento di Roma sulla stazione ferroviaria dove dovevo ambientare il film, quindi finito il film. E poi ho cercato, durante il periodo fra la caduta di Mussolini e l'8 settembre, che è stato il momento della firma dell'armistizio, di riprendere questo lavoro perché eravamo una massa di gente disperata, non avevamo come vivere e invece non c'è stato possibile. Poi sono stato così un po' mescolato alla resistenza in Italia e poi finalmente quando Roma è stata liberata ho fatto Roma città aperta. Bien, resumiendo, nos encontramos con que a esa prohibición con que es sancionado Roberto Rossellini viene una defensa entusiástica de Vittorio cerca de su padre, del dictador, que consigue, después de haberse reído mucho con la historia, que autorice nuevamente Rossellini para trabajar. Comienza así Desiderio, pero no ha hecho más que comenzar cuando la guerra ya está en marcha, se produce el primer bombardeo de Roma, justo en la estación donde tenía que rodar el ambiente de la película. Desiderio, dicen los críticos, que en cierto modo es como una profecía, es como una advertencia de lo que ha de ser el cine italiano del futuro. Dicen que usted ahí es ya un poco lo que habrá de ser Fellini, es un poco lo que habrá de ser Antonioni, está usted señalando ya una serie de vías posibles. Ma guardi, non lo so perché il film è diventato tutto un'altra cosa di quello che era in progetto di fare, quindi è difficile poterlo stabilire. Terminò siendo otra cosa, pero apuntaba, sin embargo. Sì, cioè, c'era una tendenza in Italia abbastanza robusta di giovani, eravamo il gruppo dei giovani, se vuole, appunto,
De Santis, Antonioni, eccetera, no? De Santis había sido un astro ya importante antes de la época de ustedes, ¿no? Sì, ma lui come critico, Más como crítico. soprattutto solo Sì. come critico. En realidad, la gran figura en el momento en que usted aparece era Blasetti. Era Blasetti. Blasetti. Sì. El de 4 pasos en las Nella nubes, Roma. etcétera, etcétera. Y los demás nombres hoy famosos al lado del suyo, ¿qué hacían? ¿Qué hacía Fellini en esa época de Roma Città Ma no, Aperta? Fellini era un uomo molto brillante e scriveva su un giornale umoristico e faceva le caricature. E ci siamo conosciuti e poi siamo stati così mescolati insieme, abbiamo lavorato insieme, abbiamo parlato molto insieme, questo è stato il periodo. Era periodista y hacía cosas de humor que ilustraba con sus propias caricaturas, eran amigos ya entonces. ¿Antonioni en esa época? Antonioni apparteneva a quel movimento del cinema, cioè della rivista Cinema, che era una rivista di Vittorio Mussolini, ma che era la rivista che poi ha aperto le porte al nuovo cinema italiano, nella quale c'era appunto Antonioni, c'era De Santis, che era il ragazzo più acuto, El más agudo. più vivo. Bien, vamos a continuar con la filmografía, que es un poco el hilo de la historia que queremos seguir. Llegamos al año 1945 y ahí aparece ya la primera obra importante, la primera obra de Rossellini, Roma Città Aperta, que tiene una serie de connotaciones curiosas que hay que señalar. Primero, empieza un poco produciéndose así un proceso muy curioso, empieza siendo documental, pasa después a la historia, a la narración pura, a la ficción y vuelve a ser documental. Es un poco capicúa este tipo de film. Por otra parte, es una película que en Italia es acogida con una gran frialdad y que sin embargo tiene una repercusión mundial y un éxito inmediato en todas partes, hasta el extremo de que abre las puertas del mundo al cine italiano. Y finalmente, Roberto Rossellini inicia con eso lo que había de llamarse el movimiento neorrealista del cine. Ahora, pasados los años a esta distancia, ¿cómo ve usted aquella circunstancia? Ese neorrealismo, ¿la palabra a usted le gusta? ¿El término es corretto? No. È molto approssimativo, cioè è la ricerca della verità, siamo sempre lì, per me è stato sempre un punto importante. La busca della verità. La busca della verità. Quindi neo, non capisco perché è neo, perché la busca della verità è sempre dovrebbe esistere sempre. Ecco. Pero ¿acaso se llama así porque ha podido existir alguna otra corriente realista en el cine? Sì, certo, ci sono state le altre y correnti. Era un realismo que nacía de la guerra. Sì, ma era un realismo, certo, la circostanza era la guerra, il realismo è sempre una questione di una posizione dell'uomo verso la vita. Dell'uomo frente alla vita. Verso la società, dell'uomo verso la realtà delle cose, no? Esa película nos plantea en primer lugar la absoluta inexistencia de los estudios como tal. Usted rueda directamente en las calles de Roma, utiliza ya actores profesionales, pero no vedette. No vedettes. En cierto modo, usted escoge actores que proceden de otro campo para los papeles principales, vienen del music hall, y el resto son gentes de la calle, pura y simple. ¿Es difícil dirigir a esos actores? No. Más fácil aún que a las divas. No, è la stessa cosa, sono tecniche completamente differenti, no? L'attore ha una sua capacità, l'importante è di non farsi prendere la mano e che il personaggio non diventi il suo personaggio, diventi il personaggio che è necessario alla storia. Per l'innocente che non è attore, il procedimento è completamente un altro, bisogna metterlo, bisogna studiarlo molto bene, molto accuratamente e ricostruire lui stesso. ¿Usted se dio cuenta en ese momento de que estaba creando algo enteramente nuevo que iba a señalar una época del cine? Avevo l'ambizione di fare Tenía qualcosa, usted esa ambición. Di fare qualcosa di nuovo. Y el hecho de que a usted le estimaran más fuera de su país que en la propia Italia, ¿le produjo tristeza o no? No, perché siamo sempre lì, io sono molto realista, le cose sono come sono, no? Ma bisogna sognare che si possano risolvere i problemi
secondo i nostri desideri è un sogno. Per realizzare i nostri desideri bisogna lottare, non c'è niente da fare. Para llegar a realizar nuestros sueños hay que luchar. La lucha es necesaria. Viene después de Roma Città Aperta Paisà, con lo que continúan un poco las películas en ese mismo estilo. De Paisà se ha dicho que supera a Roma Città Aperta, que ya es difícil, y que constituye una de las obras maestras del cine de todos los tiempos. ¿Es su obra mejor? Non lo so, guardi, non ho giudizio su quello che ho fatto, proprio non ho nessun giudizio. ¿Es cierto o es una pos lo que dice usted casi siempre de que no ve sus propias películas una vez terminadas? Sì, perché io credo che quello che bisogna guardare veramente è il futuro. L'unico tempo reale che noi viviamo è il futuro. È inutile che guardiamo al presente e al passato. Il presente e il passato possono essere degli ammaestramenti, ma per guardare il futuro e per procedere verso il futuro. Questa è la cosa importante. O sea que todo eso no ha sido más que un proceso de entrenamiento para mirar al futuro de una manera constructiva. Sì. Paisa es una obra en la que, como recuerdan ustedes, aparece una serie de escenas propias de los últimos días de la guerra. Diríamos que en realidad, para decirlo con un eslogan más o menos utilizado varias veces y que se ajusta al tema, es la historia de un pueblo que está luchando por su libertad. Sí. Esto está muy claro ahí. Y es una película con escenas bellísimas, con algunas de las escenas más bellas que ha dado el cine de toda su historia. ¿No piensa? Non so. Usted utilizaba ya ahí ese tipo de planos largos, de planos secuencia. Sì, non avevo ancora tutti i mezzi tecnici di cui dispongo oggi, ma cercavo di farlo, ecco. Y sin tener esos medios técnicos, ¿cómo lograba usted eso? Usted era muy partidario de la cámara al hombro, de... Beh, ho adoperato molto la camera a mano, Sì. ho adoperato molto tutti i mezzi, perché vede, il montaggio, quello che si fa normalmente, ¿El montaje? il montaje è già un modo per suggerire allo spettatore quello che deve impressionarlo. Io invece ho sempre cercato di partire dalle cose che c'erano, dalla realtà. Partir de la realidad. Perché lo spettatore la ricevesse come ognuno volesse. Capisce? Lasciare la libertà, cioè il procedimento è un procedimento di sopraffazione Sì. o è un procedimento di informazione. Lei può mostrare o può dimostrare. Io voglio mostrare e non voglio dimostrare. E questo è il ragionamento. Está Perché muy io ho claro. una fiducia grandissima negli uomini. Con una fe y con una gran esperanza en el hombre, él no quiere demostrar, ni convencer, ni sugerir nada. Quiere solamente enseñar, mostrar y dejar que cada uno saque sus propias conclusiones. Certo. De manera que usted piensa que en definitiva el montaje es una manipulación. Ah, certo, è una Sin duda. manipolazione. Non c'è dubbio. Lei può ottenere col montaggio degli effetti drammatici molto forti, ma al momento che lei ottiene degli effetti drammatici, lei diventa seduttore. Il momento che lei diventa seduttore, già ha privato lo spettatore della libertà di giudizio, perché lo ha sedotto, no? Claro. Por cierto que esto nos puede dar pie para hablar un poco del pancinor, Sí. que es esa cosa que usted inventó, mediante la cual usted... L'ho sistemato, sì. Usted conseguía... ¿Quiere usted explicarlo mejor? Yo creo que es preferible oírlo de Guardi, sus labios. sono questi mezzi qui che ci avete qui, sono questi zoom, questi trasfocatori che io comando io stesso durante le riprese. Lo manda usted mismo durante la toma. Durante la toma. Sì. E allora, quello che cerco è di accumulare in una scena, in una sequenza, Acumular en una escena il maggior numero di dati possibile. el mayor número de datos. Questo è il fatto. Perché ognuno poi, secondo la sua natura, trova la strada di capire e di orientarsi a secondo il dato che gli è più congeniale. Claro. Questo è il fatto. Así, por ejemplo, usted ha logrado realizar mediante esa especie de transfocator que usted ha inventado el dar una mayor Applicato, intensidad, ¿no? una mayor intensidad a ciertos momentos. Certo. Sin necesidad de recurrir al montaje Certo, y certo. al plano y contraplano, campo Certo, contra campo, certo, etcétera. certo. Senza la manipolazione. Sin manipulación. Pero eso naturalmente hace mucho más arriesgado el trabajo de un director. Beh, vede, è come imparare ad andare in bicicletta. Una Apprendere bicicletta a- ha due ruote, sembra che è impossibile andarci, poi quando uno ha imparato ci va, no? E così, avendo messo a posto questi mezzi,
oggi li so adoperare, credo, abbastanza bene. ¿Usted cree que todo se puede aprender? Ma sì, Sí. è facilissimo. È come andare in bicicletta. Bueno, vamos a dejar un poco ahora la filmografía, seguiremos después con el resto. Hay una serie de libros, hay muchos, yo he encontrado solo 4 relativos a Rossellini. Hay una biografía, por cierto, de un compatriota nuestro, José Luis Guarner, que ha sido traducida prácticamente a todos los idiomas. Se llama simplemente Roberto Rossellini, y ahí está sobre todo hecho un análisis de toda la filmografía de Rossellini, película por película, llegando incluso, me parece, hasta algunos de los films hechos para televisión últimamente. Hay otro que se llama Diálogos casi socráticos con Roberto Rossellini, que es una especie de collage muy interesante, donde están las opiniones del propio Rossellini, y aparecen además una serie de personajes, algunos auténticos y otros personajes de algunas de sus películas. El cine italiano, entre otros libros que están dedicados a historiar el proceso de creación y desarrollo del cine italiano de Pierre Leprojon, es también un libro donde la personalidad de Rossellini es estudiada ampliamente. Y yo quisiera señalar ahora un aspecto muy poco conocido entre nosotros de Roberto Rossellini, que son sus libros que podemos llamar de creación intelectual o humanista. Este es el primero de ellos, Utopía, Autopsia, 10 a la décima. Dice aquí en la misma portada que 10 a la décima, este número igual a 10.000 millones, indica la cantidad de neuronas de nuestro cerebro. Las neuronas son células que, entre otras cosas, funcionan como conmutadores a través de los cuales se forman los circuitos cerebrales, y que toda neurona es capaz de establecer 10.000 conexiones. A este libro, que contiene una serie de ensayos ciertamente interesantes de los que hablaremos también, han seguido 2 libros más. Sì, che usciranno adesso però a maggio. En España los tendremos pronto. Ma non lo so, perché sabe. l'ho fatto con 2 editori francesi, uno è Albin Michel e l'altro è Fayard. ¿Y de qué habla en esos 2 libros? Ma presso poco sempre delle stesse Más o cose. menos de lo mismo. Sì. Que es lo que yo quería ahora para esta especie de entreacto dentro de la historia cronológica de Rossellini, che è su preoccupazione per l'uomo. Ma ecco, questo è il punto proprio che mi pare importante. Bisogna concepire la vita per l'uomo o bisogna concepire un uomo per una vita che noi stabiliamo quella che deve essere? Questo è il punto fondamentale. Gesù diceva il sabato è fatto per l'uomo e non l'uomo per il sabato. Cioè, l'uomo, le regole devono essere fatte per l'uomo, non l'uomo per le regole. Las reglas deben ser hechas para el hombre, no el hombre para las reglas. Este es el punto de partida. È un punto di partenza che in Gesù è fortissimo. Ora, in tutta la predicazione dei Vangeli, che cos'è il punto focale importante? È la fiducia nell'uomo. L'uomo, figlio di Dio, quindi figlio della perfezione. La fe en el hombre, hijo de Dios y por lo tanto hijo de la perfección. Quindi bisogna che noi riempiamo questo dovere di diventare perfetti, invece di diventare sempre più alienati. Questo è il fatto che è importante. Ora, la biologia ci dimostra, ecco la ragione di questo titolo 10 alla decima, che l'estensione del nostro cervello è quello che ci caratterizza in quanto specie vivente. È un'estensione immensa. Come funziona il cervello? Le scoperte sono molto recenti, sono cominciate nel 1962. E proprio perché oggi cominciamo a sapere Empezamos a saber qué pasa con nuestro cerebro. quanto è esteso è il nostro cerebro, sappiamo che quando va tutto bene adopriamo appena il 10%. Cuando todo va muy bien, apenas estamos usando un 10% de nuestra capacidad cerebral. Allora, cerchiamo di sviluppare questa capacità. Hay que tratar de desarrollar esa capacidad. Questo è un punto per me, credo, assolutamente importante. Poi, siccome per noi stessi c'è difficile di giudicarci, perché essere osservatori e osservati è quasi impossibile, io credo che noi abbiamo a nostra disposizione la storia. La storia è la storia degli uomini, quindi è una storia fatta da noi, ma con il distacco della storia ci permette un giudizio su noi stessi veramente straordinario. La mejor manera de juzgar sobre uno mismo, porque no se puede ser al mismo tiempo observador y observado, es a utilizar la historia que es un poco naturalmente nuestro pasado.
Entonces, utilizando la historia, con el distanciamiento que da la historia, podemos vernos un poco en nuestros problemas y juzgarnos un poco. Y, en definitiva, eso es un poco lo que está promoviendo o moviendo toda su acción desde que se ha dedicado usted a un nuevo cine. Sì. ¿Cómo llama usted a este nuevo cine suyo? Ma non solo, potrei chiamare pansofia, per usare un termine di un grande pedagogo moravo del 1600. Cioè lui sognava di questa scienza di tutto che può essere insegnata a tutti. Questo bisognerebbe cercare di arrivare a fare. Soñaba con una ciencia de todos que pueda ser enseñada a todos. Y en definitiva, un poco es eso lo que usted, en el campo que usted se está moviendo. Sí. No podemos decir que la suya sea una tentación o una intención puramente didáctica, ¿o sí? Ah sì, puramente Sì, didattica. puramente. Non ho nessuna vergogna che sia didattica. No, no. Perché dobbiamo imparare pure il mestiere di uomo. Noi impariamo tutti i mestieri, meno il mestiere di uomo, cioè di essere umano, no? E il mestiere di essere umano è quello che va sviluppato a qualunque costo, io credo. Aprendemos todos los trabajos, menos lo más importante, que es aprender a ser hombres. Aprender a ser hombres, piensa él, que es lo más importante que debemos hacer. Y que ya ha llegado la hora, quizá, de hacer como está haciendo el maestro Rossellini. Me cuentan que usted está haciendo ahora, o preparando después del Mesías, una película sobre Marx. Sì. ¿Qué idea tiene usted sobre Carlos Marx? Ma Marx è certamente un pensatore estremamente importante, con una immensa capacità di sintesi e con una possibilità di chiarire le cose in un modo straordinario. E anche per lui il punto di partenza è la fiducia nell'uomo, la completa fiducia También en Marx el punto de partida es su fe en el hombre. la fiducia nell'uomo. Quindi bisogna sviluppare, cioè bisogna sortire l'uomo da quella che lui chiama l'alienazione. El hombre debe salir de la alienación. L'alienazione è, cioè, la vita ci conduce a diventare estranei a noi stessi. Alienazione viene da alien in inglese, che è straniero a noi stessi. Conduce a hacernos extraños a nosotros mismos. Invece bisogna ridentificarci continuamente, questo mi pare che è il punto che è fondamentale. El punto es volver a reidentificarnos de una manera plena y constante. Quindi sviluppare il senso critico, sviluppare il senso collaborativo Desarrollar el sentido crítico, el sentido de la colaboración, e arricchendoci delle idee di tutti, perché questo è quello che è importante, non delle idee di uno, delle idee di tutti. de la idea de todos. Diríamos que esto es el marxismo. Ah, questo certamente è il pensiero fondamentale di Marx. Poi c'è tutta quanta la parte politica che però prende una quantità di aspetti, perché pure lui, poverino, ha avuto una vita molto travagliata. Tuvo Marx una vida muy, muy trabajosa. Nella Lega dei Comunisti stessa, ¿Sí? Sì, perché quando lui ha risolto, per esempio, tutto il grande conflitto con Proudhon, il socialista francese, poi ha dovuto affrontare tutte le differenze che ha trovato nell'interno della Lega dei Comunisti. C'è tutta la grande discussione con Weitling, con Willing, fino a Bakunin. Cioè, proprio non è stato un processo facile. Poi tutti si sono presi Marx come emblema, però non è forse il Marx che era lui autenticamente. Non so, le dico un esempio che mi sembra il più chiaro di tutti. Un ejemplo muy claro. Tutti sappiamo, e questo detto è affermato dai marxisti e dagli antimarxisti, che Marx ha detto la religione è l'oppio dei popoli. Todos sabemos que Marx ha dicho la religión es el opio del pueblo. Marx ha detto un'altra cosa. Pero Marx ha dicho otra cosa. E la frase esattamente è questa, adesso me la ricordo così. Insomma, La frase más o menos es esta. la religione è un'invenzione dell'uomo. La religión es una invención del hombre. Poi, la religione è la speranza d'un mondo senza speranza. La religión es la esperanza de un mundo sin esperanza. Il cuore d'un mondo senza cuore, El corazón de un mundo sin corazón. l'anima d'un mondo senza anima. El alma de un mundo sin alma. 2 punti. Dos La puntos. religione è l'oppio dei popoli. La religión es el opio del pueblo. Beh, Es è la un altro conclusión, significato. La conclusione è un altro significato completamente. Lui non era credente, ma lui per esempio era contro l'ateismo. Cioè lui diceva che religione, ateismo e umanesimo sono delle ideologie, bisogna invece arrivare alle teorie. Cioè,
è un discorso estremamente concreto. ¿Y usted piensa que Marx ha sido manipulado también? Sì, continuamente. Como todo el mundo. Come tutto il mondo. Y como todas las ideas. Sì, ma è estremamente manipolato. ¿Piensa usted que hay una manera de utilizar todo lo positivo de Marx que no sean las que conocemos? Certamente, guardi, Marx rappresenta così nella storia del pensiero un punto molto importante. Fino a un certo momento religione e filosofia erano i modi di orientamento e la soluzione di tutti i problemi, per la soluzione totale dei problemi. Marx nel suo tempo rappresenta quello di nuovo che si stava sviluppando, che è la scienza. Ma la scienza è un percorso continuo, non è un punto d'arrivo, è un punto di partenza. Ecco perché scienza si lega difficilmente con filosofia e con religione. Cioè, può essere poi che le soluzioni siano identiche, però il percorso della scienza è un percorso lunghissimo. Non ci può dare una soluzione, ci dà un percorso per essere sempre più razionali. ¿Y cómo piensa usted dar una versión de Marx que guste a todos ma io non o do- que respete por lo menos de una manera? Ma io guardi, non do una versione di Marx che possa piacere a tutti. Io faccio una lettura attenta di Marx. Una lectura atenta de Marx. Lei prima diceva che il mio messia è stato anche mal accolto. Ed è vero, ci ho avuto delle buonissime accoglienze e delle cattivissime accoglienze. Stranamente poi è stato meglio accolto dai comunisti che dai... El Mesías ha sido mejor acogido por los comunistas que por lo que podríamos llamar los católicos de toda la vida. Sì, ci sono stati molti cattolici completamente per me, insomma. Però se ci ho avuto delle critiche è stato anche nell'ambiente cattolico. Sí. Ma io ho fatto semplicemente una cosa, ho fatto una lettura attentissima dei Vangeli. Non c'è nessuna interpretazione da parte mia. Como siempre, usted ha respetado la verdad Assolutamente. y ha tratado de mostrarla tal cual cree que es, sin manipularla y sin tratar de sugerir ninguna idea en el espectador. Esatto. Il rimprovero che mi fanno è che non ho messo i miracoli dentro al film. Non ho messo i miracoli dentro al film, tanto perché fare i miracoli col cinema è la cosa più facile del mondo. No he hecho milagros en la película porque hacer milagros en el cine es la cosa más fácil del mundo. E poi l'importante di quello che dice Gesù è quello che ha detto Gesù. Non c'è bisogno della conferma del miracolo per sapere che Gesù era immenso. Lo importante de lo que ha dicho Jesús es lo que ha dicho Jesús y no necesita que esté confirmado por los milagros. Muy bien, me gusta muchísimo escuchar todas estas cosas de usted. Vamos a volver después de esta pequeña pausa con la filmografía. Habíamos quedado en Paisà. Después hay una película de la que se sabe muy poco, L'Amore. ¿La pasamos por alto o quiere usted hablar de ella? No, se vuole. Sí. Quella è stata un'esperienza che ho fatto con Anna Magnani, che era, credo, veramente l'esempio più clamoroso di un'attrice drammatica, tragica. E allora ho fatto queste due cose che si chiamava L'Amore come titolo generale, ma una era La voce umana di Cocteau. La voce umana di Cocteau. E l'altro era un film che si chiama Il Miracolo, nel quale Fellini poi faceva anche una parte. Bueno, a todo esto È la storia di una loca, una matta. Recordemos que a la Magnani la incorporó él al cine, la trajo del Music Hall precisamente para Roma, Città Aperta. ¿No fue ahí el debut de ella en el cine? Sì, no, aveva fatto qualche cosina anche prima. Pero no importante. Bravissima, sempre, straordinaria, ma insomma, poi sempre dal lato commedia invece che dal lato tragedia, che era il suo grande aspetto. Invece. Viene luego Germania Anno Zero, Alemania Año Cero, 1947. Es una película que dedicó a la memoria de su hijo Romano. Su hijo Romano murió en Barcelona. Murió in Barcellona. ¿Cómo murió? Con appendicite. De una apendicitis. Ningún otro problema. Un Nessun problema problema. puramente... Y esto fue poco antes de empezar usted el rodaje de la película. Sì. ¿Qué se proponía usted con Alemania Año Cero? Exactamente la misma cosa de La siempre. medesima cosa. La Germania era il bau, l'orrore per il mondo. Andiamo a vedere la Germania com'è. Alemania era el horror del mundo cuando la propaganda nos había creado. Andiamo a esa vedere idea. la Germania. Sono andato a vedere la Germania e sono andato a vedere i tedeschi.
se fue a ver qué era de verdad Alemania y se fue a ver de verdad a los alemanes y puso una cámara para que nos lo contara. ¿Y cómo es Alemania o cómo era Alemania en ese momento? Era un paese, veramente un paese completamente distrutto. Espantosamente destruido. Spaventosamente distrutto e spaventosamente distrutti anche i cittadini. Per esempio Marlene Dietrich, che era tedesca d'origine, quando io sono andato la prima volta a Berlino, perché era molto difficile, i civili non potevano andare in Germania. Los civiles no podían andar por Alemania. E io sono andato così ospite dell'esercito francese. Fue huésped del ejército francés. E mi ha dato una quantità di sigarette da portare, perché si sapeva che in Germania le sigarette erano una cosa che costava più di tutto. Una sigaretta costava 7 marchi, mi ricordo, una sigaretta. Un cigarrillo costaba 7 marcos. E io sono arrivato con queste sigarette a questi parenti della Marlene e altri amici che avevano parenti. Unos cigarrillos para unos parientes de Marlene Dietrich. Per portargli questi beni di soccorso. E loro mi hanno detto no, ma è proibito usarli. Ora, per me italiano era un discorso che non potevo assolutamente capire. Capisci? Era un discorso incomprensibile. Perché noi ci siamo difesi con la borsa nera durante la guerra e io trovo che andava benissimo, dovevamo sopravvivere, la cosa più importante era sopravvivere. Gracias a la bolsa negra en Italia se había podido sobrevivir. E allora ho fatto la borsa nera in Germania per poter dare a loro dei marchi invece che dargli a loro delle sigarette. Y en Alemania no era posible tener ese Ma non lo capivano loro, poverini, perché erano talmente obbedienti Eran tan obedientes que no lo podían alle regole che comprender. non capivano che si potesse trasgredire una regola. Eran incapaces de imaginar que una regla podía ser transgredida. E quando poi c'è di mezzo la vita, beh, le regole si trasgrediscono. Y no se fumaban el cigarrillo. No, No se lo fumava. io sono andato a vendere le sigarette alla borsa nera e gli ho portato della roba da mangiare, questo ho fatto. Bueno, esta película es una película que tampoco convence. Hay una serie de películas que causan siempre una cierta sorpresa. ¿Acaso son películas que están más allá de lo que el espectador medio puede esperar en ese momento? Y nos está presentando allí una Alemania realmente desesperada, una población derrotada, hambrienta. Sì, però con un aspetto umano poi molto importante. Cioè, il protagonista è un bambino Es un niño el protagonista che mano a mano che va avanti con le sue piccole esperienze, in un certo momento si trova nel vuoto, non capisce più niente e si suicida. Ma si suicida giocando, non è che si suicida perché medita il suicidio. Giocando, jugando. a un certo momento si trova davanti al vuoto e si butta nel vuoto, così. En un cierto momento, jugando, el niño se suicida. ¿Cuál sería, por decirlo así, la conclusión de esta película o el espíritu que la animaba? Que hay que volver a que los niños... Che il mondo è fatto di uomini, non è fatto di fantocci. El mundo está hecho de hombres y no de fantoches. Stromboli, esta es una película que vimos aquí con verdadera curiosidad. A todo esto se ha producido o se está produciendo ya más o menos en este momento, no sé si es más o menos en este momento, una de los romances más divulgados a través de la historia de Rossellini. Bueno, han sido tantos, maestros, que no vamos a recordarlos. Pero pienso que desde el punto de vista profesional, su unión con Ingrid Bergman fue seguida por el mundo con una gran curiosidad. Era la asociación de un director con un talento que estaba en ese momento muy, muy en alza, muy brillante, de una actriz que estaba también en un momento estelar. Sin embargo, parece que esa conjunción de dos grandes valores no acaba de obtener un risultato feliz. Beh, certo, perché avevamo urtato tutti quanti, i nervi di tutti, no? Ingrid era la star numero 1 d'America. Era la estrella número 1 de América. Aveva visto Roma città aperta e Paesà. Vio las dos películas que hemos citado. E siccome è svedese, quindi prudente, Sì. aveva visto Roma città aperta e gli era piaciuto molto. Le gustó mucho Roma Ciudad Abierta. Poi ha aspettato di vedere se veniva fuori un'altra pellicola Pero esperó a mia. ver si había otra segunda película. E quando ha visto Paesà mi ha scritto una lettera dicendo che avrebbe desiderato lavorare con me. E da lì sono nate le cose. Y así nacieron las cosas. De una carta que le escribió Ingrid. Allora, lei capisce, ci abbiamo avuto tutto il mondo contro, ci abbiamo avuto il mondo del cinema americano fatalmente contro. El mundo del cinema americano se puso frente a ellos. E poi il mondo perché è fatto di gelosie, non lo so, che vuol fare? El mundo está lleno de celos. ¿Usted es celoso? No, affatto.
No. Affatto. ¿Cuántos años duró lo de Ingrid? Beh, è durato Bastante. anni, 8-9 Sì. anni, 10 anni. ¿Cuántos niños? 3. 3. ¿Cuántos tiene usted en total? Usted creo que es un gran padre, ¿no? Beh, ce n'ho 6, 5 sono miei e 5 son suyos. 6 ce n'ho avuti, uno che è morto a Barcellona. Romano 6, che morì a è Barcellona, morto, sì. E poi un sesto che l'ho adottato, cioè è un bambino che con la mia ultima moglie è venuto con lei da me, aveva 6 mesi e ancora mio figlio. Ecco. Con su última esposa vino un niño de 6 meses que naturalmente adoptó y es un hijo suyo también. ¿Su primer matrimonio con quién fue? Con Marcella De Marchis, Marcella De Marchis. che lavora sempre con me. Siempre trabaja con usted. Anche sì, lei che fa tutti i costumi dei miei film. Hace siempre todos los trajes de sus películas. ¿Y tuvo hijos con ella? 2 bambini. Los dos primeros. Después ya son los hijos con Ingrid e poi una bambina con la mia ultima moglie che poi è questo figlio adottivo. ¿Cuántas mujeres ha tenido usted por la vía legal? 3. 3. 3. Por la otra vía no se hable. No, vabbè. Bueno, ¿qué significó, por ejemplo, la etapa de Ingrid desde el punto de vista profesional? ¿A usted le ayudó o más bien le perjudicó? Haciendo un análisis en el tiempo. Ma sa, tutte le esperienze che si passano aiutano sempre. Todas son buenas y positivas. Tutte positive, perché mi ha permesso di conoscere il mondo, un aspetto del mondo che non avrei forse mai conosciuto, di capire e di obbligarmi a un rigore professionale estremo, perché nel momento che lei ha la polemica, o lei si arrende alla polemica o deve lottare contro la polemica. Claro. No? Tutte le lotte che ci ho avuto contro sono benvenute, perché mi hanno obbligato a un rigore di vita straordinario. Está claro que todas las experiencias que ha vivido el maestro Rossellini le han sido útiles y no se arrepiente de ninguna. No, non mi ripento, no. Perché obbligano a un grande rigore. Obbligano a un gran rigor de vida. Sí, de vida y de pensamiento. De pensamiento. De orden y de organización, ¿no? Y Stromboli, que es una película, en cierto modo, como una moneda con dos caras, porque hubo un Stromboli para Europa y un Stromboli para América. Sì, ¿Qué significò realmente en esos años? Beh, siamo sempre nello stesso discorso. Per esempio, l'America non ha mai firmato la Convenzione di Berna per i diritti d'autore. No tenía firmada la Convención de Derechos de Autor. Ancora oggi non ha firmato. Todavía hoy América sigue sin firmarla. Allora, l'organizzazione commerciale può fare quello che vuole. Da noi questo non è possibile. Allora, nasce questo grande conflitto. Nei territori dove uno si può difendere, si difende. Nei territori dove non c'è difesa, non si difende. No? Perché? Perché sempre questo è il punto. Che cosa bisogna cercare di raggiungere? Il più grande successo commerciale, finanziario o che è anche necessario forse guardare. Io non sono capace di guardarlo, però capisco che sia necessario anche guardarlo. Hay gente que mira o que busca siempre el éxito financiero y económico. Ma basta questo è tutto il discorso. Pero la pregunta es, ¿eso es lo que interesa? ¿Es lo que basta? Non basta. Para Rossellini no basta. Ma per nessuno di noi dovrebbe bastare. Para ninguno debiera de bastar. Y sin embargo, la mentalidad de su empresario norteamericano, del que tenía los derechos de explotación de esa película, era todo lo contrario. Totalmente il contrario. Poi era un uomo grossissimo, era Howard Hughes. Era Howard Hughes. Cioè, non era un uomo facile. Un personaje tremendo, un personaje fascinante in cierto modo. Di un'autorità. Io gli scrivevo dall'inizio dei nostri rapporti inimichevoli. Questi erano i nostri rapporti. En el inicio de nuestros encuentros, ¿cómo? Non amichevoli. No amigables. Ha tenido usted pleitos y todo con él, ¿no? Usted ha litigado contra Howard Hughes. Sì, certo. Però dei contrasti di idee molto precisi, molto precisi. ¿Y ha tenido diálogos así vis a vis con él? Ho avuto 1 o 2 volte dialogo con lui. ¿Era muy duro? Sì, era molto silenzioso. Escuchaba. Sì. Stromboli
Es la primera película que la Bergman interpreta a las órdenes de Rossellini, fue una profesión de fe durante el caos de la posguerra. Europa 51, realizada en el 51-52, está inspirada en un hecho real que ocurrió en Roma durante la guerra. Sí. Esa historia de los comerciantes. Sì, sì. ¿Quiere usted recordarla brevemente? Sì. No, la storia, io volevo fare una storia per focalizzare quello che era il punto delle idee che correvano a Roma in quel momento lì, che poi Roma era poi anche il mondo, no? C'era questo grande contrasto fra comunisti, democristiani, tutto il sottobosco di tutte le altre idee intermedie, eccetera. E durante l'inventore dell'elettroshock, uno dei due inventori dell'elettroshock, mi aveva raccontato una storia durante la guerra che era abbastanza bella. Lui dirigeva la clinica neuropsichiatrica di Roma. Dirigía la clínica neuropsiquiátrica de Roma. E un negoziante, un commerciante, aveva cominciato a vendere in borsa nera delle stoffe. Allora non si poteva comprare niente, c'erano i bollini, c'era la razione di tutto, no? E c'era la borsa nera. Un certo giorno quest'uomo ha avuto un grande problema morale. Ha creduto che in un'Italia così, nella guerra, quello che lui faceva era una malazione. Era immorale. Era immorale. E allora è andata alla polizia e si è denunciato. Si ha autodenunciato. Si è autodenunciato. Logicamente sua moglie era contro di lui e la polizia è rimasta così sbalordita da questo fatto che lui si era autodenunciato que l'hanno mandato in osservazione alla clínica neuropsiquiátrica. La policía se quedó tan sorprendida de un hecho como este, tan desconocido, que lo mandaron a ser objeto de una observazione psichiatrica. Sì. E questo mio amico gli ha fatto l'osservazione psichiatrica e mi aveva raccontato: io mi sono trovato di fronte a questo grande problema morale, dovevo giudicare come uomo o come medico. ¿Debo juzgarle como hombre o como médico? Devo giudicarlo come medico. Como médico. Allora, il mio giudizio era questo: quest'uomo si comporta come la media dei cittadini, non si comporta come la media dei cittadini, quindi è un uomo anormale. È un giudizio spaventoso, ¿no? El juicio como médico, que es un juicio un poco espantoso, es este, que si no se comporta como la media de los ciudadanos, es un hombre normal. No. Ahora, si hubiera juzgado como hombre, ya era otra cosa, ¿no? Certo. Viene después 2B, La Libertad, año 52, contando la historia de Salvatore, que se erige en portavoz del orden y de la moral, que se escandaliza al enterarse de que mientras estaba en la cárcel su mujer se convirtió en la amante de un judío. Sì. ¿Cómo fue esa película? È stata così, una pellicola come tutte le altre. Cioè, il destino delle pellicole mie non è stato mai favorevole all'inizio, poi diventa favorevole col tempo. Son películas que no han tenido una acogida favorable e inmediata, pero que han resultado a lo largo del tiempo muy bien tratadas y acogidas. Viaje in Italia es ya otra película que también es importante en la historia. Sì, anche lì sono stato maltrattato in un modo incredibile. Aunque fue maltratado allí de un modo increíble. Hanno tentato di trasformare il film, hanno cambiato perfino il titolo del film. Però da questo film è nata tutta la Nouvelle Vague francese. De ahí ha nacido prácticamente toda la Nouvelle Vague francesa. Diríamos que más o menos en esa época ya se ha producido el acercamiento a Rossellini de algunos de los que han sido los grandes nombres de la Nouvelle Vague. Así ocurre, por ejemplo, con Truffaut, que ha sido muy amigo de usted siempre, ¿no? Sì. Desde antes ancora, de ser... Sì. Siamo ancora molto amici, di Godard, Truffaut, De Jean Rivette, Godard, sì. E quello che ha fatto adesso questo film che passa qua, come si chiama? La Comtesse d'O. La Marquesa de O. La Marchesa de O. La Marquise d'O. En esta película diríamos que el proceso que se produce en la trayectoria de la pareja es exactamente el inverso de los protagonistas de Antonioni, según ha señalado un crítico. Non so, questo Lo non sabe. so. La paura, La paura è sempre... que también se llamó Non credo più all'amore, ya no creo en el amor. ma pensi che non ha niente a che vedere poi, Marca el final de la relación Rossellini y Bergman y es la película, dicen, más tenebrosa de Rossellini. Después realiza Il generale della Rovere, y a este respecto habría que señalar aquí que en unas declaraciones del año 70, creo que eran, Rossellini había dicho que alguna vez había tenido que hacer películas alimenticias, películas para poder comer y para poder Sí. vivir.
¿Usted cree che Il generale della Rovere era una di esas películas Ma alimenticias? sì, cioè, cosa vuole? Se dopo 40 anni che uno fa un mestiere non è capace di sedersi a un tavolo e sapere come fare un film di successo, dovrei essere completamente un imbecille, no? Quindi si sa, lo so come si può fare un film di successo, è che non li voglio fare, io voglio fare un film di ricerca che è un'altra cosa. Profesionalmente Rossellini puede hacer ese y cualquier tipo de película después de 40 años de oficio, pero no es ese el cine que a él le gusta hacer. Sin embargo, fue una película de mucho éxito. Sì, Era un personaje también muy curioso. ma straordinario. Poi fatto da De Sica in un modo straordinario. Era notte a Roma, 1960, vuelve sobre este tema desde otro punto de vista, más crítico, ¿no? Sì, ma sempre i miei punti di vista sono critici. Viva l'Italia. Y también Vanina Vanini, que está inspirada en un relato de Stendhal. Anima Nera, película también alimenticia. Cioè, completamente. Cierran el ciclo. Era il giorno che finivo col cinema. Es el ciclo de Rossellini en el cual él dice, stop, basta, el cine ha terminado. Y es cuando comienza la nueva trayectoria de Rossellini como hombre que se preocupa de que la televisión y el cine produzcan algo más que un entretenimiento para el espectador. ¿Cuál es su idea sobre el papel de la televisión? Vede, la televisione tocca milioni di spettatori. Intanto io credo che sia un assurdo tenere questa divisione fra cinema e televisione. Cinema e televisione dovrebbero essere una sola cosa. Sono due mezzi di diffusione differenti, tutto qua. E se si riuscisse, e si arriverà perché le cose sono fatali nel mondo, a fare questa unione cinema e televisione, la televisione diventerà immensamente più creativa, il cinema diventerà meno scandalistico e avremo di fronte a noi una possibilità di espressione molto molto maggiore. Ora, bisogna vedere se questi mezzi a che cosa devono servire. Questo è anche lì. Devono servire al nostro divertimento? Certamente devono servire anche al nostro divertimento. También para el divertimento. Ma possono servire anche ad altro. Cioè, tutto quello che era nel pensiero dei socialisti francesi, per esempio, che parlavano del bisogno di un'educazione integrale per poter avere dei grandi orientamenti e per poter quindi capire tutto quello che ci circonda e quindi non essere vittime, ma essere protagonisti, mi pare che diventi un punto di una fondamentale importanza. E questi mezzi hanno questa possibilità, perché possono mostrare direttamente le cose come sono. Mostrar directamente las cosas como son, ese es el gran objetivo. En las películas de este nuevo ciclo figuran la India, que es anterior un poco, pero que ya se inscribe dentro de esta nueva línea, que es una película que usted hizo en 10 episodios. No, ho fatto due cose, ho fatto una pellicola per il cinema, che si chiama India, Matrimoni, e poi ho fatto un reportage sull'India di 10 episodi. Después ha hecho La Edad del Hierro, que me parece que hemos visto aquí. Sì. También ha hecho la conquista del poder por Luis XIV. Después Idea di un'isola. Más tarde Los Hechos de los Apóstoles. Esta corresponde al año 1968. Credo, sì. En 1970 Sócrates, que yo pienso que es una película que usted ha hecho con un especial amor, Sí. porque también señalan sus... L'ho rodata qui. Rodada aquí. ¿Quiere usted explicar un poco dónde y cómo? Come tutte le altre. Sono venuto qui, sono venuto dentro a questi studi di televisione. Estuvo aquí en los estudios de televisión Poi española. abbiamo trovato un posto qua vicino a Madrid Encontró un lugar vecino a Madrid, e abbiamo lì fatto la Atene da allora. ahí donde hizo la Atenas socrática. ¿Qué pueblo es ese? Patones. Patones, da Riba. Patones perché de ci Riba. sono due Patones. Hay dos patones, patones de... Giù e Patones a Riba. Ujú. ¿Y qué recuerdo tiene usted de su contacto con las gentes de este país? Buonissimo, ottimi, perché sempre i rapporti umani sono sempre straordinari. Los encuentros humanos siempre son importantes. Y bueno, a usted le habíamos visto aquí, yo lo recuerdo muy bien, en otro menester que se salió un poco de su línea habitual, que fue cuando dirigió en el Liceo de Barcelona Juana de Arco. Sì. ¿Ha repetido usted ese tipo de experiencias? L'ho fatto poco. Pocas Ho veces. fatto poco. Después de Sócrates, si hay un crítico que dice de nuestro maestro Rossellini que él es socrático, dicen que es Sócrates
y dicen también que es Descartes, y dicen un poco que es Homero, porque es hombre que le gusta andar y ver y contar. Después de Sócrates aparece Pascal. En este libro se nos acaba la filmografia, No, poi pero ho fatto, hay posteriormente... ho fatto Descartes, Sì, dopo Pascal ho fatto René Descartes e poi ho fatto il Messia el Mesías, e adesso sto facendo il Marx. y ahora está preparando el Marx. Y ante el futuro, ¿cuál diríamos que es la nueva actitud de Roberto Rossellini? Ah, ma cocciutamente sempre questa qua didattica. Continuar siempre en esa línea didáctica. Usted aspira, parece, a dar una visión global del Sì, mundo certo, a la gente certo, de nuestro certo, tiempo. Certo, ma io credo che non ci sono dubbi che noi viviamo nel mondo una crisi spaventosa e viviamo la crisi della fine di una civiltà. Vivimos la crisis del fin de una civilización. Che le civiltà muoiano è un fatto assolutamente reale. Se non ci fossero delle civiltà morte non ci sarebbe il turismo. Andiamo a vedere i cadaveri della civiltà egiziana, della civiltà incas, della civiltà greca, no? Quindi le civiltà muoiono e noi ci troviamo in un punto in cui non abbiamo le soluzioni, quindi bisogna mettere in moto delle nuove idee. ¿Cuál puede ser o cuáles son las posibles soluciones que ve usted para el nacimiento de una nueva La sociedad? fiducia nell'uomo, guardi, non ci sono altri punti, è proprio partire dalla fiducia dell'ombre. Siempre la fe en el hombre. Beh, sì, non c'è dubbio. Il mondo è fatto per l'ombre, non l'ombre per il mondo. Questo è un punto assolutamente fondamentale. Sono 2000 anni che si predicano queste cose, completamente dimenticate sempre da tutti. ¿Qué idea tiene usted de la familia, señor Rossellini? ¿Cómo se relaciona usted con sus hijos, por ejemplo? ¿Tiene tiempo para ellos? Beh, tengo molto tempo per ellos e soprattutto posso dire che sono per me un grandissimo insegnamento. Sono un grandissimo insegnamento perché tutte le nuove generazioni captano, odorano tutto quello che c'è di nuovo nel mondo Olfatean todo lo nuevo. molto, molto meglio di noi e quindi guardando loro io capisco quello che succede nel mondo, se no non sarebbe quasi Mirando a los impossibile. jóvenes es como se entiende lo que pasa en el mundo. ¿Y lo que pasará? Beh, adesso per esempio io ho mio figlio maggiore, si chiama Renzo, che è estremamente impegnato politicamente. Lui è della estrema sinistra, Es de la extrema izquierda, quella che si chiamava fino a poco tempo fa la izquierda extraparlamentare. Quindi è un ragazzo che poi io ammiro profondamente perché fa una vita da eroe, poveraccio. admira profundamente a Renzo porque hace una vida de héroe, Però mi pare che le sue idee non sono giuste da un punto di vista emotivo e poi non trovano un'applicazione pratica, cioè non riescano a identificare, sono molto più un grido di dolore, sono molto più l'espressione di una sofferenza che un metodo per uscire dalla sofferenza. Ecco, es más un grito de dolor que un método para salir del dolor. questo mi pare che sia. Y después de Renzo, Dai, tutti quanti i miei figli sono tutti di sinistra, non c'è dubbio possibile. todos son Todos della izquierda, Todos de la estrema izquierda. ¿Y sus inclinaciones profesionales hacia qué campos Ma van? guardi, sono talmente legati con la politica che non hanno vere e proprie... Adesso, per esempio, ho una figlia mia che lavora per la RAI, per la televisione italiana, fa dei reportage dall'America, eccetera. Cioè, ha trovato lì un certo modo di esprimersi. Un'altra è militante nel Partito Comunista, ma allora è guardata dagli altri figli miei come la più reazionaria di tutta la famiglia, perché uno che è legato solo al Partito Comunista è troppo reazionario. El hecho de que sea solo del Partido Comunista a los demás hermanos les parece como muy reaccionario. Sì, per gli altri figli miei. E questo è, poi ho un ragazzo, questo mio figlio adottivo, che studia a Houston, Texas, all'università laggiù. ¿Qué estudia? Ma studia matematica, biologia marina, musica e per adesso solo questo. E matematica, se ne l'ho detto. Aparte del cine, ¿qué otras cosas le interesan a usted? Humanamente usted es un hombre muy rico. Es un Ma a me hombre... mi interessa tutto, meno di tutti mi interessa il cinema. Lo que menos le interesa es el cine. Dicen que es usted un gran cocinero. No, No. sono ghiotto, sì. ¿Sí?
Y un gran conversador, un hombre muy deseoso de tener encuentros con los amigos. Beh sì, certo, ma la base della vita è quello di comunicare, no? Di spiegarsi. Pero en cierto momento, cuando usted estaba muy arriba, sigue estándolo, pero ya de otro modo, cuando usted era la gran vedette del cinema europeo, dicen que era usted un hombre muy duro, no llegó nunca a subirsele la gloria alla cabeza. No, non credo. No, questo credo che sia proprio una bugia. Non sono mai stato. Jamás. No. Y tiene usted además, a lo que parece, un buen sentido del humor. Es usted un... Credo, sì. Bisogna averlo umore, Sì. perché se non si ha umore non si vive. No se puede vivir sin humor. En general usted... No, gracias, ahora no. ¿Usted en general va al cine o no le gusta ir al cine? Non vado mai al cinema perché faccio un lavoro tremendo. Trabaja usted tanto que no tiene Io tiempo. lavoro 20 ore al giorno. 20 horas diarias. Allora non ho tempo di distrazioni. Ecco. Sono abbastanza informato perché mi interessa, ho amici, collaboratori che mi informano di quello che hanno visto, vedo pochissime cose, raramente quando qualcuno me la vuol far vedere. Non ho proprio il tempo materiale di farlo. Hay una de sus realizaciones de la segunda etapa que me parece que hemos olvidado en nuestro repaso, que es la lucha por la supervivencia, ¿no? Sì. Se llama Sì. La lotta per la La lotta dell'uomo per la sua per la sua supervivenza. Sì, ma lì è il tentativo di mettere in un ordine cronologico quelle che sono state le tappe principali della storia dell'uomo dalla protostoria a oggi. Ecco. ¿Tenía usted la idea de hacer una gran película sobre la revolución industrial? L'avevo cominciata, poi l'ho dovuta interrompere perché l'avevo cominciata in Cile. Non avevo scelto bene il posto, sono dovuto La empezó en scappare. Chile, pero hubo que interrumpirla por razones obvias. También quería usted hacer una gran película sobre Calígula, Beh, quello era un sogno, quello era un divertimento proprio. pero que siempre ha deseado usted. Beh sì, perché è un esempio così di follia del potere abbastanza importante. No? Locura del poder. Se ha dicho que hay gentes que han copiado su idea y están haciendo un Calígula por Sì, ahí. io sono in causa con loro. También está litigando con ellos, porque le han copiado prácticamente. Beh, pare, non lo so, io non ho visto il film, ma leggo quello che dichiarano nella stampa, è proprio copiato da me. Por lo que se ha leído en los periódicos y ellos han declarado, está copiado de las ideas de Rossellini. ¿Cuántas ideas de usted han servido para los demás? Non lo so, ma mi va Usted bene. ha sido un gran proveedor de ideas para guardi, la gente, ¿no? La cosa di cui io mi vanto, credo che mi posso vantare di questo, è che molta gente del cinema nuovo è venuta via, ha cominciato con me. Cioè io non ho rappresentato mai nessun ostacolo per i nuovi. E non credo che tanti altri vecchi cineasti abbiano messo in moto tanta gente attiva nel cinema come l'ho fatto io. Una de las pocas cosas de que se siente satisfecho, orgulloso, es de haber abierto las puertas a mucha gente que después ha hecho carrera en el cine. Y de la gente que está ahora, ¿qué ideas tiene usted? Por ejemplo, Bertolucci, ¿qué le parece? Beh, lo conosco molto bene, conosco un solo film di Bertolucci, non conosco gli altri, siamo buonissimi amici. Lui è di un'affettuosità con me straordinaria. Enormemente afectuoso. Sí. Y el controvertido Pierpaolo Pasolini, ¿qué opinión le merece? Era certamente un uomo di una straordinaria genialità. Era genial. Di una grandissima genialità. Poi era un uomo estremamente tormentato. Demasiado atormentado. ¿Qué Fellini le gusta a usted más? ¿El Fellini de Il Bidone o el Fellini de Satiricón? A me mi gusta Fellini, perché io sono molto amico di Fellini. Non so, proprio è un grande spirito di fraternità. Son como hermanos. Beh, io ho visto i suoi primi film bene, perché avevo il dovere di aiutarlo e di portarlo avanti, di fare tutto quello che potevo per poterlo aiutare. E dopo non l'ho più visti perché non aveva più bisogno del mio aiuto. No ha necesitado más de su ayuda. No. ¿Y Rossi? Beh, li conosco, non abbiamo avuto molte relazioni. Antonioni? Antonioni lo conosco dall'epoca della guerra. Sì. No, abbiamo dei buoni rapporti così, non abbiamo comunione. ¿Cómo es humanamente? ¿Ustedes han llegado a tener amistad a fondo o no? ¿Con Antonioni? Beh, abbiamo avuto dei periodi di amicizia, poi ognuno fa la sua strada. Cada uno hace su camino y es muy difícil, de vez en cuando hay encuentros. Ci incontriamo, ci salutiamo con molto affetto. Ecco. Marco Ferreri? Non lo conosco affatto. No lo conoce. Visconti? Beh, Visconti lo conoscevo
prima che facessi il cinema lui e prima che facessi il cinema io. Antes de que los dos empezaran a hacer cine. ¿Y qué opinión le merece como persona? Y Beh, era como- un uomo straordinario, Visconti. Sí. Di un rigore, di una passione, con una capacità estetica straordinaria. No? De los nuevos, ¿conoce? Non conosco proprio veramente poco. Hay perché un nombre que suena, Taviani puede ser, ¿no? I fratelli italiani Sì. sono molto rispettabili perché loro fanno un cinema serio, proprio serio. ¿Sigue usted enamorándose a menudo o no? Come? Se ¿Sigue io- usted enamorándose? ¿Tiene usted sido Siempre. Hombre de amores tormentosos. Sempre. Sí. Y otra cosa que me gustaría saber es la consideración que a usted le tienen en todas partes. ¿De qué manera incide sobre su ego? Personalmente, ¿qué es lo que a usted le impresiona de estas muestras de respeto, de admiración y de afecto que recibe en todo el No, ma mundo? mi dà un po' fastidio, devo dire. fastidio. Il rispetto mi dà un po' fastidio. Sí, Quello che è importante è di avere un dialogo aperto, questo è quello che... comunicación abierta. Usted sigue siendo el Rossellini de los primeros años, el mismo joven Rossellini que empezó con, cerco. con aquel acuario. Cerco con aquellos cerco disperatamente di seguitare a essere giovane. Andando los años, andando muchos años, Dios quiera que sean, ¿qué le gustaría a usted que digan de Roberto Rossellini como hombre vinculado a los medios de comunicación y sobre todo a la imagen? Che è stato utile. Esta es, pienso yo, la mejor definición de lo que se ha propuesto siempre Rossellini: ser un hombre, acercarse al hombre, ser útil al hombre. Muchas gracias, maestro. Grazie a lei. Muchas gracias por Grazie todo. tante. Grazie infinite.